Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo video veloce, siamo qui alla Kawasaki Gigamoto 2+, a Pavia vi voglio mostrare il nuovo arrivo, la nuova Z650RS con l'ivrea forse la più bella delle tre, la Candy Emerald Green, vi ho già mostrato questa moto con l'ivrea grigia, adesso vi faccio vedere anche questa colorazione che per l'appunto è quella più bella, abbiamo i cerchi che sono dorati e questa l'ivrea veramente bellissima, una specie di verde smeraldo, per quanto riguarda le caratteristiche della moto, poi vi faccio vedere un po' la l'ivrea dell'interezza, le caratteristiche della moto è tutto invariato rispetto diciamo alla Z650RS della quale già vi ho parlato, il motore è un motore montato anche sulla normale 650, è un bicilindrico, cilindrata 649, potenza 68 cavalli con la cockpit di 64 64 di otometri, un peso in marcia di 187 kg, un'altezza sella di 820 mm e un serbatoio di 12 litri qua su serbatoio capienza c'è una differenza rispetto alla Z650 normale che invece è un po' più capiente invece come cifistica al telaio, traliccina a telaio, sospensioni con la forse aerea telescopica da 40 mm un impianto frenante con un doppio disco all'anteriore da 300 mm e al posteriore un singolo disco da 220 mm gommata 120-160 con strumentazione che è quella molto simile vista anche sulla 900RS ovvero un misto tra analogico con lo schermo al centro digitale per quanto riguarda il prezzo, la librea Candy Emerald Green costa come quella grigia ovvero sulle 8.240 euro intanto è arrivato anche Daniele che ci saluterà ciao ciao, vi ritrovate discorso invece è moto, ecco questo era un po' il video, ve l'ho fatto all'esterno anche se c'è un po' di rumore perché è una bella giornata e quindi rende bene questa colorazione e secondo me è una moto veramente un piccolo gioiellino adesso ci lasciamo e vi mostro un po' ecco la moto come è fatta mamma said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky all the pressure blinded me but now I see I'm not different from the rest you said I'd fly away but my walls have kept me down now I'm lost and I'm afraid and I'm close to hit the ground you said I'd fly away you said I'd fly away you said I'd fly anyway but I'd keep on falling you said I'd fly away you said I'd fly away I'd fly away but I'd keep on falling Grazie a tutti Grazie a tutti